a alti ega chattano con tanta gente si è tantissimo ben da cdc pacsarello timo che non sono per il momento in chiamata 2 perchè siamo fighi ma sempre bella le regole sono le solite ognuno è in una di queste zone, di queste quattro zone in team poi vedete dopo i team ma da fuckaa sono venti minuti dopo i muri di sabbia cadono i muri di sabbia e ghiai a quanto pare e si avvia al pvp prima non si può rompere i muri non si possono andare nelle altre zone costruendone al vuoto quindi sono casse nascoste materiali vari e basta allora i gruppi saranno 3 gruppi da 2 abbiamo già fatto le squadre saremo io e il fa per danni 7898 e poi c'era e schimmo quindi dai iniziamo dai io mi scelgo questa parte perchè non ho voglia di andarmela lontano quindi vieni qua vieni qua Dani vieni qua ma va a cagare allora ma mi secco si nei vostri nei nostri TS ragazzi ci dividiamo ok ragazzi allora Dani aspettate un attimino che sposto Dani e mi sposto io nel nostro group ecco qua ragazzi adesso andiamo avanti allora ci dovremmo allora infilati dentro uno di questi buchi Dani infilati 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 bravo così si fa che poi mi tippo da te allora facciamo subito arriviamo qua perchè raga inizio da qua va allora la mappa è da 20 minuti ne abbiamo già persi 10 allora ho 15 secondi ok 3 3 1 go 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 come esco dal buco non ti preoccupare guardate mamma mia quello che ha creato sta map è un cazzo di fapper go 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 ma tra poco fa ci mette 10 secondi non ti preoccupare allora game mode 0 oh bella vai corri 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 mother fucker mother fucker prendi sti cazzo di materiale mother fucker non c'è niente vabbè sei un mother fucker father mother qua dentro ci dobbiamo mettere le nostre oh merda altro che non c'è niente sono solamente cose di redstone io direi detto che abbiamo 20 minuti ho tutto il tempo per farmi una un bel impianto di redstone direi ci sono delle pecore che faccio un letto no vabbè mi sa che non serve non ci conviene fare un letto oh e me lo sbatti così in faccia ok ho trovato una cesta segreta ragazzi abbiamo disattivato lo spawn dei mob perché mi sa che non ci conviene a nessuno oh si bottiglia di enchanting e l'enchanting table dai dai tavolo di incantamento ragazzi io minecraft vanilla lo tengo in italiano e chi se ne fotte io ce l'inglese solo per far fare un computer allora eh bossigno già mi sembrerebbe crashato molto interessante left of the game ricrashato stavo ruttando eh vieni qua adani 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 bottiglia ecco mi si è preso un cazzo e cagare vai sei proprio uno schifo ho fatto persona mi ti vergogna what the fuck niente scusate ho guardato un attimo su tss perché quel ciao mi ha spaventato allora facciamoci un crafting e rapidamente qualche stick lo stickavo perché ragazzi allora metto la crafting qua e danni sembrerebbe essersene andata allora ragazzi le regole consistono nel non costruire oltre il muro di sabbia e ghiaia e non costruire oltre la bedrock per aggirare diciamo questi muri bedrock not bedrock proprio pesante allora comunque allora ti ho fatto una spada di legno sto facendo una spada di legno una scena di legno no no grazie tu mi hai fatto no te sto facendo scemo tieni hai visto il pane? te ne do quattro no tieni tieni sì grazie per il pane ti voglio bene allora ti ho dato la spada fammi costruire altre cose ottimo che cazzo faccio ecco è possibile vai ascia tu vai a scavare? vai a scavare? o vuoi tagliare legna? ho fatto la legna ne ho già 24 pezzi ok allora vai a scavare io faccio altra legna perché sono fappo tieni dove sei? tieni dove sei? eh il mio telefono che sexy mutiamo no scherzo ragazzi mi se ne fotte il telefono mi se ne fotte il telefono ragazzi fate finta che non state sentendo nulla guarda cosa posso fare con questo? niente allora tieni qua tieni qua vai a scavare? al possibile perdere tempo brutto cane cane morto mi devi scavare sotto i tuoi piedi come sembrava tu io nel frattempo taglio legna perché sono inutile allora dun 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 ci dovrebbe essere una cesta sopra questi alberi la vado a cercare immediatamente no c'ho già giocato devo vaffanculo però sono caduto come un coglione ok santa madonna ma va mi sembra logico che non puoi ma dai stavo un po' medico eh un pochino però aspetta ti ho dato una una traffing eh c'è eh mo sono che mi arrampico sopra gli alberi e tarzan allora ci vediamo che c'era qua ci vediamo non ti preoccupare oh eh già stai andando zio zio oh la cesta eh molto utile la cesta eh non ti ne vai a faccio un po' le ceste da merda vediamo se trovo qualche altra cesta ah ah ho trovato altre cesta allora ok ho l'opticine non lo posso zoomare beh formato il computer iii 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 paxo paxo iii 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 cosa? iii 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 fps che è a zero tipo meno uno no prima no se provo a registrare mi fa ok vediamo se la faccio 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 eeeh sono troppo fatti Oh, usa la crafting Oh, bottiglia di un chanting, sabbia dell'anima Abbiamo qualcosa, tipo Qua in questa mappa specialmente, mamma mia A meno che non ci puoi fare tipo una trappola, qualcosa, ma è impossibile Ma trovi qualche altro chest? Perché altri chest non lo so dove sono Sapo solamente che c'erano un chest sugli alberi Sì, sì, sto arrivando, prendo un pochino di legno Allora, guarda, la posso nel render chest Ragazzi, render chest non funziona come quella lì nelle mod Cioè, perché in te ci condividono, ad esempio Ma funziona solamente con chi le inserisce Solo con chi le inserisce le cose Cioè, se tu hai o contro, va bene, ma le metto nella chest Le metto nella chest e condiviso Siamo la chest perché non sei bancato Vabbè Siamo la chest, iiii, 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 iiii Ottimo, ottimo Not Bedrock Oh, not Bedrock Eh, qua mi chiamano da dietro la porta Ma non posso rispondere, pardon Sì Sì, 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 bestemmia Eh, dove sei, porco? Sei un maiale Trovate Sì, un pugs Ciao Aspetta che appena ne facciamo tipo Dreva da prendere un pochino d'acqua La stagione piccola di merda Ah, gli venga di coble? Sì, dammi un po' di coble Faccio un po' di sticks Aspetta, devo darti qualche sticks In modo da, se ti voglio fare qualcosa dopo Non è vero Tu menti Menti sapendo di mentina Che ti ragazzi Oh, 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 Paxo Sei Paxo, Paxo Paxo ha l'ennesima potenza Allora, io mi metto e scavo un pochino di coble Per farmi la spada La sword La sword Io mi faccio le spade Che ti pare? Mi sono un tipo negato come te Allora io mi butto qualche bottiglia di enchanting ai piedi Boh, sono a livello 1 Che cosa triste No, ma che no, sei a livello 1, 1 1, 1, 1 Iii, Paxo Allora, io mi trovo qualcosa di utile Porca puttana Vediamo quanto ha cotto il coso Il ferro Quanto se ne è cotto Allora, ne prenderò No, prima facciamo il secchio Perché siamo Paxi Non sono di secchio Non ho trovato ancora un pezzo di ceso Cioè ho scavato come un maiale E ho trovato quegli 11 pezzi E se non lo trovo qui Allora Sì, sì, un attimino vado Fare un'altra Paxa Madonna E ci sono anche diamanti Dovrebbero Vado, non lo facciamo, vai Allora vado più in giù, mi fai Dai, vai più in giù Vai più in giù, più in giù, più in giù Allora, vendiamoci la dell'acqua Ah, eccola Dovremmo iniziare a fare tipo una coltivazione magari Boh, ho trovato anche delle ossa Ho i semi Ah, ah, ottimo, ottimo Ok, i semi Possiamo coltivare Cerchiamo di farci del pane Stavo per fare una battuta squallida delle sue Però ragazzi, abituati Del pane Del pane grattato Ahia, ahia Sto andando a prendere l'acqua Non mi farei fare lo schiavo negro, però Ok, perdona Perdona tu, perdona tu un nigg personale Sto nigg Devi fare anche la zappa Cioè, lavora Scusa, tu butta zappa sui piedi Abbiamo ancora 18 minuti Vabbè, tempo di coltivare Che cosa strana a me Ogni tanto, cioè Mi sta a 24 fps A me è Minecraft Vanilla Mentre Minecraft moddato con Spax Mi sta a 60 Che cosa strana Forse perché ho qualcosa di stano Ho caricato un pochino troppi shader Mi sa Eh, non li ho attivati Però non so perché Ma da quando ho installato la mod degli shader Mi va così Eh, fisso Questi 25 mola caccia Pensavo potesse essere qualcosa di figo Yes Non lo so Sono cazzi loro Allora Ah, delle canne Il ferro Sì, sì, certo Piantala Ok, ciao What? Ho saltato Mi chiamato Di nuovo Di nuovo Una mucca Una mucca nascosta Mori E se scavassimo con la TNT? Ah no, la TNT la conservo per dopo Not bad Not bad Ho paura di scavarmi su tutti i piedi Però lo farò Per il bene dell'umanità Aspettami Per il bene dell'umanità Certo Anche l'umanità Anche l'umanità ha un bene Che ti fare? Aspettami Arrivo Ti spisano in faccia Se non mi aspetti Non ti preoccupare Farei solamente un volo di 10 m E non ho carbone Non lo butti un pochino di carbone Dentro la mia bocca Personale Solo Dio Eh, non lo butti adesso Un pochino di carbone Perfa, please Perfa, please Sto arrivando Sto venendo Ai Non lo vedrei più Io sono paxo Pienta qualche torch Qualche torch Ottimo Mi daresti qualche torch O sono troppo paxo per te? No Non mi la torna Eh dai però Sono troppo paxo per te Allora spostiamo Così me la dai qua A vero Ah, non ce l'ho Il cano ce l'ho Tieni Ce la fai a tornare Fai un blocco uno per uno Paxo, paxo, pacchico, tatti Non ha una fine questa maf Nel senso che tipo Cado nel vuoto In un certo punto Avrò la bedrock Si spera Quanto a te c'è profonda Vediamo quante profondite sono Dove cazzo Emma Sono a 28 Sì, 27 26 Ancora posso continuare così A scavare sotto i miei piedi Ah, ecco Mi sono arrivata la bedrock La bedrock Torni su Io scavo così Quasi scavo Altezza bedrock Vediamo cosa trovo Magari niente Magari ta Utile La redstone Facciamo la redstone torce Attiviamo la tnt davanti Con i crocchi Così scappano Almeno Torniamo la flint E li stupriamo E li stupriamo Nel mente E che bella la redstone torce Dovremmo fare anche delle trappole Però, boh Non ne voglio Ai Sto pronti a fare il query umano Ma nessuno ce la fa più di nub Dai Dai No, ci sei? Si, si Dai Perché scavo qui lentamente? Lentis Aspetta che prendo un po' di vine Di wine Così prendiamo la scalettina Paxa 1 a 1 Ah, che se le scorreggi Che stai facendo? Proprio Paxa le scorreggi No, puzzalenti Che stai facendo? Troppo forza Ma io posso scavare ancora con questo? Vai, vai Non trovo un cazzo secondo me Se vuoi ho anche un po' di foglie Certo, si troppo Trovo una specie di caverna io Vabbè, io ho trovato tantissimo Altro ferro Ho trovato tipo una minierona Diciamo Io invece ne ho trovati 4 E 6 sono già Vedo un cazzo Ah, ah, ah Ah, ah Ma io ne trovo altre Vedi che troppo trovi la mia caverna Sì, sì, sì Sono già in un altro caverna Però non trovo te Non mi troverei mai C'è acqua Poi vorrei seguire il corso d'acqua Io sono alla fine del corso d'acqua Eh, no, vorrei seguirlo Eh, appunto Ma perché? Sto saltando 3 Ah, sì, vabbè Sto saltando perché sono salito sopra Mi sa che cazzo Ma perché dovrei saltare Quando ho la coblesse? Ciao, no, ciao Ciao, ciao Ciao, Dani Ciao, Dani Paxo Madonna Madonna Ma muori Violento muori, muori, muori Muori Mi sfondano Quella roba lì Profonda Che ti ritrovi tu in mezzo alle gambe No, in mezzo alle chiappe Hai ragione L'ho fatta a non pensarci prima Operà Perché in mezzo alle gambe non è profondo 31 Non posso spiegarti Oh, che cazzo ho trovato? Qualcosa di fatto in legno Tipo Ho paura Proprio che non ci sono mob Quindi Mi siete trasportati 6-1-1-1-1-1 Ecco, mi ha fatto una frizzata Tipo che manca un pacco L'ha fatto Mia, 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 mia Tutto mia, tutto mia Mi prendo l'acciarino Ok Ho trovato nel ferro Mentre tu cazzeggiavi Io ho ritrovato la legna Ma non mi piace Ma giù, ma giù, ma giù Ora che non sei più Abilizzata Quanto manca? Sì, sì, sì Vado a vedere Come vieni a tornare su, sai? È messa pure a me Quanto manca? Secondo i due calcoli Dovrebbe essere già crollata Immagina Dovrebbe risalire Perché quanto ferro abbiamo lì? Non penso abbiamo affai Ne abbiamo più qua È risaliva No, che se ne avevano quattro Guarda qui Sì, sì, sì Sì, sì, sì Ciao, sì, sì Ah, mia, mia Mi ha fatto una piccola laggata Wax Mi sa che è crollata adesso Ha fatto una laggata Quindi può dar sicura Che è successo qualcosa Ma può anche dire che Cioè, si sta staccando Dovolo col cavo Adesso adesso Per forza no È capitato Tipo dopo che lo utilizzo Giornata in serie Grazie Il server te sta laggando E' messo Ok Allora Comincio a farmi la chestplate Di chiedini Chiedini Allora Dato che sono un tipo pax Sono un tipo paxissimo Non mi tipo Perché sono tranquillo E paxerello Allora il punto giusto Ho la spada in ferro Ho la spada in ferro Sì, sì, sì Cioè dove te la metto La spada in ferro Mancano Zero minuti Dovrebbe essere appena crollato Penso Oh mio Dio Non c'è il muro Ve la sono accorta adesso Non c'è Oh santa madonna Io sono ancora sotto terra Sto facendo il pax 1-1 Ma mi faccio immediatamente La spada di ferro Poi se mi degnasse Di altro ferro Varei almeno un elmo No no Ma coppa Ma c'è un po' qua No no Un pistone Ok, lo rifiudo Sì pax C'è un filo Sì, aspetta Ma ti piace Non avremmo bisogno di altro ormai Cioè fatti spada e basta Fa spada e armatura Tante schifose usci Dai vieni Ciao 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 Come va? Hai le vines Se stai Da sotto terra Sì, sì, sì Sì, sì, sì Faccio così Hop, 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 hop Vedi se lo fai Attenso, attento, attento Pesso di complesso Oh mio dio Mi sono spaventato davvero Di complesso Un altro pezzo Un altro Dì che mi fai spaventare Sei un pax Sì Ti faccio vedere una torce No, no, no Le torce no Per favore Guarda che qua C'è una scaletta Ma mi va Sono pazzo Ma adesso che Fai così Ma da faca Infatti non c'è bisogno Infatti non ci dobbiamo più entrare È inizio del pvp Preparati perché qua ci attaccano come non mai Secondo me Pena Schimmo C'è schimmo Finchia se ti hai trasportato Morto vai Allora Direi che possiamo andare all'attacco Ti equipaggi tutto ciò di cui hai bisogno per un attacco brutale Rapido e brutale E mi hai fatto vai Ah no no Ma si è andata la linea ma scoperta Ragazzi avete letto la giaccia Allora ma Mi ha morto qualcun altro Ok ragazzi Ci sto dai Io vado in una scoperta nel loro area Dai ci sono Ho visto una pecore nero Ho paura Sono nell'aria davanti a casa nostra Davanti a casa nostra Davanti al nostro Gesù di posto Sono tipo alla fontana Eccoti Li ho trovati Li ho trovati Li ho trovati Sono alla fontana Corri alla fontana Corri alla fontana Corri alla fontana Corri alla fontana Ecco ho buttato la pozzina Avvelenamente Me la sono buttata addosso Non sento niente Io sono alla fontana Li ho visti Da che parte la fontana? Sono qua Guarda Dani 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 Sali Sali Sono dietro di te Ecco E' lì E' lì L'ho visto Cazzo Sta laggando Minchia Ho pure io la pozzina Di speed Però è lanciabile Quindi Ti hai già lanciato La pozzina di speed Oh merda Ci hai fatto più una drappola C'è già la pozzina di speed Ti hai già buttato ai piedi E' invisibile Ah no Forse è schimmo Sì sì È invisibile Qua si prendono La pozzina di invisibilità Stanno costruendo Tipo delle specie Di cose di coble Ma che è sparito Ma c'è blocco di diamante E là ci sono blocchi di diamante Santa madonna Che lancio? Minchia ci stanno buttando Cazzi per terra Scheketano ha bannato Scream Eh perché Mi trovo Piccolo diamante Bella Muoviti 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 Prendi il diamante va Facciamoci una spada a testa Qualcuno ci bersa Eccoli guarda che blezzi proprio Guarda di dove sono Guarda lì Beccato Vediamo se lo becco di nuovo Mi stanno beccando Dove sono? Sono sopra di noi Guarda che si fanno la Ah ma ti sei preso Tutto tu Sì Ti sei preso pure l'arco No? Eh sì Dalla a me va Che faccio l'arcere Della situazione Eh ma Stigai Mettiti dietro dove sono io va Cazzo sta scendendo Shaki Mi sa che è meglio la ritirata Muoviti ritirata ritirata Corri corri dove sono io Muoviti Eh però è con slowness no? Sei con slowness? Sì perché me la sono buttata addosso Buttati Buttagli frecci Butta frecci Ce l'hai buttata addosso direi Ce la fai a No sono pure io con slowness Per un minuto Mannaggia Mi ha pure beccato qualcosa Allora c'è boss Sì vai Dai che ci sono l'antanio Dai Dai che sono quasi morto Per colpo dell'abelenamento No Ma devo stare nascosto No non posso morire Per l'abelenamento Allora proteggimi Perché a me è un colpo Mi basta e sono morto Perché ho un cuore e mezzo Usa la potenza di regenerazione Ah no È vero Sì ce l'ho anch'io Ok vai Dobbiamo ucciderlo Tornato alla sua base di cobblestone Cioè è allagato Ma non vuole proprio Guardalo guardalo Lo beccherò prima un po' Oh come cazzo fa D'oltre l'anvero Ti ha colpito Dai l'ho colpito Bella No Sì effettivamente Stanno facendo una cosa figissima Vai No ma là come cazzo ha colpito Dove sei? Dove sei? Dani Dani Hai grato delle spade? Hai grato delle spade di diamante? Eh appunto Ora che c'è E va bene Rampo un blocco di albero E mi treo una crafting table rapida Ok ottimo Ho visto Allora faccio così Spada in diamonds Diamonds Ancora ragazzi Alla skin del Di un minigioco Abbiamo fatto insieme Con Shaky Tano e Boss Però ragazzi Non ho potuto caricarlo Perché c'è stato un errore Nella registrazione Quindi Andate a vedere Visitate i canali di Shaky E Detente 33 altri Io sono così morto Quattro cuori Sono caduto come un pirletto Cheat Dai dai C'è posso fare Dai sai che combatti contro boss Bella abbiamo vinto No eh io sto morendo Vabbè abbiamo vinto Eh meno male che c'ho protection 1 Ah sì Eh insomma Ah non sono morto comunque Oh raga L'ucidio Bella partita Sì proprio È stata combattudissima È stata una stupenda Ma avevate gli acchi con fiamma voi Eh allo spa Non l'avete mai vista Alla fontana che ci sono Diamanti È una gest No no Ah sì Nella fontana in mezzo Sì sì Nella fontana in mezzo Eh non era bello Infatti poi voi ci bersagliavate E noi cercavamo di prendere diamanti Infatti io ho una spada in diamanti Adesso ci abbiamo entrambi Mi sa Sì sì Ok Però abbiamo fatto una bella base noi Sì mamma mia è bello Qualcuno Antonio qualcuno Vero Antonio vero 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 Vabbè Hai stata una bella partita Quindi direi che Guardate i canali di tutti Soprattutto il mio Xdani 1828 Non era Zdani Ci ho pensato prima Questa è anche la mappa Il link della mappa ufficiale The walls 2 A quanto pare Sì sì No no aspetta Possiamo fare il finale col botto Non vedo dov'è la dinamite In senso già che ci sarà da un po' Da qualche parte Finale col botto Volete un finale col botto? Vai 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 C'è ancora troppo poca TNT però Ok il server laggerà Forse io crescerò Forse io crescerò Rieccomi qua ragazzi Io ho cresciato tutto quanto A me La mia connessione E infatti Infatti Non sono col massimo della connessione Diciamo Fa proprio pena adesso Quindi ragazzi Dato che Shachitano aveva da fare Ha già finito di registrare Il saluto Ok Diciamo adesso Faccio il mio saluto personale Ringrazio tutti quanti quelli Che stanno guardando il video Spero che vi piaccia Spero che vi sia piaciuto Iscrivetevi al canale di Shachitano Di xdani7898 Perché su youtube si chiama xdani Naturalmente metto tutti quanti i link In descrizione Non vi preoccupate Ho compreso il suo Ok Quindi ragazzi DateStrager46 Danny7898 Detencomi.33 Anche Shachitano Che adesso non c'è È tutto Vi invito a mettere un bel mi piace E a iscrivervi A tutti quanti i canali E a guardare anche qualche loro video E niente E qualche custom map da fare Magari Boh Se avete voglia di fare qualche custom map Infatti Se no È fapper E niente E niente ragazzi Completiamo sto cazzo di video Perché sta durando un'infinità Vi saluto Un abbraccio E al prossimo video Bella a tutti ragazzi E